please approach scp 173 for testing ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video di mood rally racing oggi faremo il suomo rally già nello scorso rally ho anche sclerato io spero di andare bene ma ne dubito ne dubito fortemente perché è davvero difficile riuscire a fare tempi sinistra 3 destra facile destra facile destra 3 sinistra facile destra 2 destra 3 non vedo nulla non vedo nulla destra facile sinistra 4 la non dovevo sbagliare purtroppo non è stato facile purtroppo la cavolo di macchina anche non mi frena bene non vedo nulla non vedo c'è raga non vedo un cavolo come si fa a giocare così c'è anche l'inquadratura così è terribile perché non si vede nulla solo se un circuito tutto in salita uno vede il tracciato sinistra 3 non tagliare ok ce l'ho fatta 16 secondi bene sono partito bene in teoria devo andare anche bene anche nel prossimo 5 4 3 2 1 vai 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 sinistra 2 sinistra facile destra facile sinistra 2 non tagliare sinistra facile tornante a destra tornante a destra non tagliare sinistra facile sinistra facile destra 3 sinistra 3 sinistra 3 e beh c'è la macchina mi girasse non mi gira cazzo non mi gira guarda da guarda cioè mi sbanda mi sbanda pure cioè già lì almeno almeno ho perso 5 secondi sicuro destra facile sicuro destra 2 sinistra facile sinistra facile destra facile sinistra 3 destra 4 sinistra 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 2 destra 2 destra facile salto sinistra 3 destra 2 Sinistra facile Sinistra 3 Destra facile Traguardo Mamma mia L'ho completamente L'ho lasciato indietro stavolta e secondo Questa mi sa che l'ho vinta già Decisamente già Il distacco che ho fatto è ottimo Vediamo Eh beh Un minuto mi sa che c'è già Quasi un minuto Quindi posso concedermi adesso Non dico errori però Rallentamenti comunque Eh per fortuna Ovviamente Anche qua sicuramente In quale italiano ci sono quale notturna Quindi La magari Me ne concedo più rallentate Perché essendo più complicata Perché non si vede un tubo Sinistra 2 Non pensavo di riuscire a fare un ottimo tempo Comunque non me lo aspettavo Non smandare Eh che cavolo Stavo rischiando qua Destra facile Destra 2 Sinistra facile Sinistra 2 Sinistra facile Gira gira Destra 2 Sinistra facile Sinistra facile Destra 2 Non vedo nulla Non vedo nulla Non vedo nulla Non tagliare Sinistra facile Destra facile Sinistra 2 Destra facile Destra facile Tornante a sinistra Destra 3 Sinistra 2 Destra facile Eh non vedo nulla Non si vede niente E niente Ho fatto completamente schifo Dai Girati Ma vaffanculo C'è non mi giro Mi vado ancora la macchina Porca buttana Ma veramente Cinque Quattro Tre Due Uno Vai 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 Sinistra 3 Dico C'è capisco che ho sbagliato E è andata fuori vista Ma porca buttana Puoi girarti Non si gira Sinistra 2 Destra facile Sinistra facile Destra facile Destra facile Destra 2 Sinistra facile Sinistra 2 Sinistra facile destra 2, sinistra facile, sinistra facile, destra 2, sinistra facile, sinistra facile, destra facile, sinistra 2, destra facile, destra facile, tornante a sinistra, destra 3, sinistra 2, destra facile, sinistra facile, destra facile, sinistra facile, destra facile, sinistra 4, il c***o vi ha dato la patente, non si vede un c***o, non si vede un c***o, non si vede un c***o, tutto in pennino che non si vede niente, sinistra facile, destra 2, sinistra facile, destra facile, destra facile, non vedo nulla, non vedo nulla, al massimo vedo qualche curva ma non vedo nulla, cioè se prima ho fatto perfetto l'ho fatto completamente schifo, sinistra 2, destra facile, destra facile, destra facile, ma vaffanculo non mi gira la macchina, non mi gira la macchina, non ce la faccio più veramente, basta, ma che c***o, mi spana al contrario, cioè mi spana la macchina al contrario, ma stai scherzando, cioè hai fatto malissimo sto gioco, l'altro che hai fatto bene, ma hai detto a me che vi sto portando sto c***o di gioco di merda, cioè ma stai scherzando, cioè mi spana la macchina al contrario, sinistra 3, cioè non si può giocare così, ma che c***o, destra facile, sinistra 2, cioè ho preso il bordo, ho preso il bordo, c'è assurdo, ma che c***o però non è possibile, non ci arriva alla fine di sto gioco, non ci arrivo, 5, 4, 3, 2, 1, manca andando piano io non riesco a sbagliare, manca andando piano, sinistra 3, destra facile, sinistra 2, destra facile, sinistra facile, destra facile, destra facile, destra 2, sinistra facile, il serpente era la macchina per finire il bordo, e ti pareva, e ti pareva che mi girasse la macchina, sinistra facile, sinistra facile, destra 2, sinistra facile, non ce la farò, non ce la farò fin in sto gioco, sto campionato non lo finirò sicuramente, sinistra facile, troppo bene andando a rimediare, troppo bene, sinistra facile, destra facile, sinistra facile, sinistra facile, sinistra 2, destra facile, destra facile, tornante a sinistra, destra 3, sinistra 2, destra facile, non faccio il tratto che non vedo nulla, sinistra facile, destra facile, destra facile, sinistra facile, destra facile, sinistra facile, destra facile, sinistra facile, destra facile, sinistra facile, sinistra facile, sinistra facile, sinistra facile, sinistra facile, sinistra facile, Non vedo nulla, non vedo nulla! Ok! Ok, mi sono pezzato lo stesso prima, meno male! E allora, situazione attuale... Occhio di un minuto di distacco... Beh, se vado ben anche in questo, ovviamente, sembra, non vedo dente... Secondo me in quelle notturne dovrei farcela anche, il problema è che non devo fare questi cazzo di errori... Errori che è la macchina che fa, che manco mi frena e non mi gira... Mi dice salto, ma il salto non è vero... Sinistra 2... Destra 3... Eh, qua svedo io, qua almeno mi do la colpa perché ho perso lo spigolo io... Destra 2... Sinistra facile... Destra facile... Destra 3... Destra facile... Destra facile... Sinistra 2 Non tagliare Sinistra 4 Destra 2 Destra 3 Sicuramente se non frenavo lì Già mi girava la macchina Sicuro Eh non lo so Ah di nuovo primo Va bene ok Quasi 20 secondi Adesso iniziano le quale notturna Devo essere abbastanza concentrato Non devo fare errori Perché ce la posso fare Il problema è che non si vede niente Non si vede niente in notturna Quando il resto Anche forse quella degli altri Che originai Questi di qua anche in notturna Non si vederà nulla Io penso Siamo proprio progettati in questo modo Destra facile Destra facile Sinistra 2 Fermati Eh l'ho rischiato grossissimo Destra 3 Destra facile Non vedo nulla Non vedo nulla Destra facile Sinistra facile Sinistra facile Destra facile Sinistra 2 Sinistra facile Non vedo nulla Polfa cambio di visuale mi fa confondere Destra 2 Sinistra 2 Dov'è? Dov'è la curva? Non vedo nulla Destra 3 Sinistra 2 Destra 3 Sicuro che non mi piazzo primo Però Spero di non perdere troppi secondi Eh mi stavo buttando un po' troppo Destra 3 Destra facile Da dov'è il traguardo? Dai No no Sempre a primo Meno male Meno male Ce l'ho fatta Adesso abbiamo l'ultima La più crociata La più crociata Non tagliare Non tagliare Destra 2 Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra facile Non tagliare Sto modo che si sta stringendo qua Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra 3 Fermati Sinistra facile Sinistra 3 Sinistra facile Sinistra 2 Destra 3 Sinistra 3 Destra 2 Traguardo Vediamo Vediamo Stavolta no Non è andata bene Ho perso 5 Secondi Ho vinto lo stesso Va bene L'istacco è stato Quasi 2 minuti 2 minuti e 30 2 minuti e 40 Se i calcoli sono giusti Abbiamo vinto anche il Summer Rally Abbiamo 50 punti Ok Proseguiamo Va bene Se il video vi è piaciuto Se il video vi è piaciuto Come sempre Per questo video è tutto E noi ci vediamo Alla prossima Ciao Ciao